Le notti dei fuochi stanno per arrivare a Novoli, patria salentina della Focara, il più grande fuoco del Mediterraneo. L'evento dei falò in onore di Sant'Antonio Abate è ormai un appuntamento tradizionale che dal 16 al 18 gennaio segna l'inizio del nuovo anno in Salento, come è stata riconosciuta la Focara di Novoli. Il Focara Festival, curato da Loris Romano, nei tre giorni di festa vedrà alternarsi sul palco artisti noti soprattutto al pubblico giovanile, da banda adriatica a Motel Connection. L'edizione 2014 ospiterà anche il salone di enogastronomia Cupagri e il laboratorio Penne al Dente e tornerà anche la rassegna Focara Arte, curata da Toni Carpentieri. All'artista giapponese Hide Toshi Nagasawa, invece, sono state affidate la realizzazione del manifesto d'autore e l'installazione del gigante falò di 25 metri di altezza e 20 metri di diametro, composto da oltre 8.000 fascine di legno raccolte nel parco del Negromaro. Nagasawa si avvarrà della collaborazione della consulenza artistica di Anna Cirignola e dei maestri costruttori della Focara. C'è anche un premio Focara Fotografia assegnato quest'anno a Peppe Avallone, mentre la mostra fotografica sarà dedicata alla vincitrice della scorsa edizione, Letizia Battaglia, i cui scatti racconteranno la notte della Focara 2013 e verranno inseriti all'interno del Museo Archivio di Novoli.